Io sono Susi, piacere. Allora, sono in casa e ho deciso di leggere le mie storie ai miei pupazzi. Quindi ogni giorno leggerò una storia a un pupazzo. Oggi è il turno di Mucca Rosina! Eccola qua! Oh, buongiorno Mucca Rosina, sei contenta di ascoltare una storia? Sei contenta di ascoltare una storia? Oh, è contenta, è contenta. Oh, ok. Allora, di solito, quando leggo le storie, dico sempre ai bambini di aprire gli occhi così. Ping! Apriteli. Bravissimi. Poi aprire le orecchie così. Ping! Bravissimi. Accendere il cervello. Ping! E aprire il cuore. Wow! Bene, cosa leggiamo oggi? Ah, eccolo qua, pronto! Il castoro, l'uovo e la gallina. Un giorno, non lontano dal bosco, il castoro dormiva profondamente. Quando ecco che... Ho trovato un uovo laggiù, disse il riccio preoccupato. Poi ti spiegherò, ora vado a dirlo a tutti gli altri. Tu tienilo d'occhio e mi raccomando, per nulla al mondo. Devi darlo alla gallina! Boh. Ho appena incontrato Riccio, balbettò lo scoiattolo. Mi ha detto dell'uovo, un bel problema. Tu continua a tenerlo d'occhio e ricorda, per nulla al mondo. Devi darlo alla gallina! Boh. Osservò l'alce. È più tondo di quanto pensassi. Pazzesco! Tu tienilo d'occhio come hai fatto finora e ricorda, per nulla al mondo. Devi darlo alla gallina! Non dire niente. So dell'uovo, ho appena visto Alce che ha incontrato Scoiattolo che ha parlato con Riccio. Troveremo una soluzione. Tu tienilo d'occhio e per nulla al mondo devi dare la gallina. Clic. Oh! Vado! Oh! Ho fatto! Ho dato l'uovo alla gallina? Ti è piaciuta? Ti è piaciuta, Mucca Rosina? Bene, allora la prossima volta ci vedremo con un altro pupazzo, con un'altra storia e con me. Ciao bambini! Ciao ciao!